Rieccoci con un nuovo video, quest'oggi come potete vedere con i nostri Tinseltown Tarot. Di conseguenza appunto ci faremo guidare in questa lettura da questo meraviglioso mazzo che ci riporta direttamente alla società ovviamente americana, ma in particolar modo all'ambiente hollywoodiano e cinematografico degli anni 50 e 60. Dunque, ovviamente, come avrete anche già letto, questa stesa è inerente ad una ex storia, ex frequentazione che voi appunto avete avuto in passato con una persona che però ad oggi ovviamente non vi cerca più, d'accordo? Quindi comunque persona con la quale c'è stata una chiusura vera e propria, un allontanamento. E dunque ovviamente cercheremo proprio di capire se questa persona, diciamo, vi rimpiange, se ha capito di aver perso una donna di valore, una persona importante, e ovviamente se tenterà anche chiaramente una qualche forma di riavvicinamento. Ovviamente, come avrete anche già notato, questo sarà ed è un video appunto ad una sola stesa. Chi mi segue da tempo ormai lo sa che io alterno sistematicamente video a doppia variante a video a variante unica. Questo ovviamente per cercare di accontentare un po' tutti. I giorni scorsi ho pubblicato molti video a doppia variante, quest'oggi appunto pubblichiamo chiaramente un video a variante unica. Il metodo che io andrò ad utilizzare è un metodo che ho già usato tantissime volte sul canale, un metodo molto dettagliato che richiede un certo numero di carte proprio per ovviamente cercare di scandagliare al massimo tutti i vari dettagli appunto di una determinata situazione. Quindi necessita di ben 10 carte, quindi 5 coppie di carte. Ovviamente è una lettura tipicamente utile per i ritorni, d'accordo? Però ovviamente come sempre ragazzi, poi nel momento in cui andrò a stendere le carte, a scoprire le varie posizioni, non preoccupatevi perché come sempre vi fornirò spiegazione, ovviamente per spiegazione, quindi carta per carta, le varie posizioni che appunto andremo ad incontrare. Dunque, per il principio di sincronicità possiamo appunto iniziare a mescolare il mazzo dei Tinseltown Tarot e dunque cerchiamo di capire appunto una persona con la quale avevate ovviamente una storia o una frequentazione, appunto questa persona cosa pensa ad oggi di voi, ovviamente come ha vissuto chiaramente la vostra separazione, e cerchiamo di capire anche questa persona come si comporterà ovviamente in futuro, quindi anche ovviamente che immagine ha ad oggi di voi e chiaramente ragazzi in base a questa immagine se appunto questa persona deciderà appunto di compiere qualche passo in avanti ovviamente nei vostri confronti. Vediamo un po'. Perfetto. Ora iniziamo appunto a stendere le carte sul tavolo di stesa, vediamo un po'. Dunque, ovviamente momentaneamente cerchiamo di allontanare dal tavolo di stesa il resto del mazzo, anche perché come avrete notato queste sono carte molto grandi e ovviamente anche la stesa richiede sicuramente molto spazio, di conseguenza appunto cerchiamo di metterle nel miglior modo possibile proprio per aiutarvi anche a vederle meglio. Dunque,
Come avrete notato, questa appunto è una stesa a ventaglio. Chi ovviamente mi segue da tempo ovviamente avrà già compreso appunto di quale metodologia appunto ci stiamo occupando, una metodologia molto dettagliata che, come vedete, appunto è inerente a 5 coppie di carte. Prima posizione, cerchiamo di capire ad oggi la personalità di questa persona e come sta reagendo di fronte a questa chiusura. Seconda posizione, cerchiamo di capire che cosa lui ovviamente pensa di voi, che immagine ha ovviamente ad oggi di voi, quindi posizione ovviamente molto importante. Terza coppia di carte, che cosa questa persona ha intenzione di fare nell'immediato futuro, quindi prossimi giorni, prossime settimane. Posizione ovviamente quarta, quindi quarta coppia di carte, cerchiamo di capire il consiglio che vi viene dato ovviamente dagli arcani. Posizione centrale ed ultima, quindi coppia di carte, il responso definitivo. Quindi ovviamente a livello karmico cerchiamo di capire se appunto questa persona tornerà da voi, se c'è ancora una strada da percorrere ovviamente con questa persona e ovviamente di che tipo. Ora affrontiamo appunto la prima coppia di carte e quindi cerchiamo di capire come ha reagito, sta reagendo alla chiusura e ovviamente a cosa questa persona stia pensando. Allora, qui abbiamo il 2 di pentacoli e abbiamo il re di bastoni. Allora, il re di bastoni, proprio come la regina di bastoni in tarologia, rappresenta il consultante oppure comunque il soggetto della stesa, quindi la persona di cui si sta parlando. Allora, quindi re di bastoni è proprio lui, d'accordo? Perché ovviamente bastoni non coppe? Perché questa è una persona che in questo momento, diciamo, prova molta attrazione ancora nei vostri confronti, cioè vi ripensa non tanto con amore, d'accordo? Quanto piuttosto con voglia, con voluttà, con desiderio fisico. Quindi non vi nego che questa persona comunque vi stia in qualche modo ancora immaginando, diciamo così, ecco, in 1000 modi diversi. Ora, qui abbiamo il 2 di pentacoli, che come vedete è la carta del dubbio, cioè questa donna appunto ha 2 denari che sta cercando di mantenere in equilibrio. Quindi, ovviamente, 2 di pentacoli, che è una carta di grado secondo, rappresenta appunto la scelta tra 2 strade. Quindi che cosa voglio dire con questo? Che questa persona ha ovviamente di fronte a sé la possibilità di scegliere tra 2 opzioni. Ovviamente quali sono queste 2 opzioni? Innanzitutto il tornare da voi, proprio perché è un re di bastoni, quindi perché questa persona vi desidera molto. Quindi è ovviamente una persona che chiaramente vorrebbe addirittura rivedervi e risentirvi, e non vi nego, una persona che potrebbe anche rivolere fisicamente qualcosa con voi, però ovviamente c'è anche un'altra strada, cioè quella di non intraprendere appunto un ritorno. Ora, questo dubbio ovviamente, essendo un 2 di pentacoli, è un dubbio pratico. Cosa intendo? Questa persona potrebbe, diciamo, avere degli impedimenti pratici che appunto portino questa persona di fronte a questo bivio, cioè potrebbe nel frattempo aver conosciuto qualcun altro e quindi rappresentare appunto un blocco reale, oppure questa persona potrebbe essere, diciamo, in qualche modo impossibilitata dal suo punto di vista nel cercarvi, cioè voi potreste aver bloccato per esempio questa persona sui social piuttosto che per quanto concerne appunto le comunicazioni, cioè questa è una persona che si sente in qualche modo vincolata da un punto di vista proprio pratico, materiale, pentacoli, nel ricercarvi, cioè è una persona che sente di non avere gli strumenti giusti in questo momento per poterlo fare. Ma c'è tantissimo desiderio in questa persona e dunque tra addirittura le 2 strade contempla anche la possibilità di tornare da voi, quindi questa persona assolutamente non vede il vostro rapporto come finito e terminato, ma anzi vede addirittura
in voi la possibilità di un ritorno. Vi ripeto, un ritorno ovviamente improntato sulla fisicità, perché parliamo di bastoni, quindi fuoco, passione, quindi feeling proprio fisico, erotico e appunto materiale. D'accordo? Però questa persona ad oggi è in forte dubbio, cioè di fronte al bivio, vado o non vado? Proprio perché questa persona non vuole commettere errori, 2 di pentacoli, cioè questa è una persona che vuole cercare comunque di mantenere la propria vita nel miglior modo possibile, mantenendosi, diciamo, in una sorta di assetto di equilibrio. Quindi questa persona non vuole neanche rischiare, diciamo, di incappare, per esempio, in un vostro rifiuto, nel classico 2 di picche. D'accordo? Quindi di fronte anche a queste paure, questa persona si ferma ed è ferma. Però ovviamente posso garantirvi che questa persona non vi ha dimenticato e addirittura sta anche pensando alla possibilità di ovviamente ricongiungersi a voi. Proprio da un punto di vista pratico, quindi ovviamente ricongiungersi proprio letteralmente, d'accordo, con voi. Quindi è una persona a cui voi piacete tanto fisicamente, quindi ha modo evidentemente o di vedervi o di spiarvi sui ovviamente social, oppure una persona che comunque sa di voi, d'accordo? Quindi è una persona che ovviamente vi desidera particolarmente. Per quanto ovviamente concerne la seconda coppia di carte, cerchiamo di capire che cosa lui ovviamente ad oggi pensa di voi, cioè che immagine questa persona abbia ovviamente di voi. Allora, qui abbiamo l'8 di coppe e il 4 di coppe. Allora, questa persona è praticamente convinta che, vedete, 8 di coppe, voi ormai abbiate preso un'altra strada, cioè vedete che voi vi siate ormai completamente allontanate da lui. L'8 di coppe proprio, diciamo, tra le carte di coppe, la carta forse più malinconica, nostalgica e triste delle carte di coppe, perché rappresenta proprio l'allontanamento, vedete, rispetto a qualcosa a cui si teneva molto, perché parliamo di coppe. Quindi questa persona ovviamente sa che voi avevate interesse in lui, che voi ci tenevate ovviamente a lui, alla storia, ma che però ormai vi siete completamente ovviamente allontanate da lui a causa del 4 di coppe, cioè non tanto a causa della presenza di un'altra persona, quanto proprio a causa, diciamo, di un vostro disinnamorarvi rispetto a lui. Cioè lui pensa che voi, diciamo, in questo momento non proviate più nulla per lui, perché sono 2 carte di coppe che parlano di noia, 4 di coppe, una situazione stancante che non piace più, che non dà più stimoli, d'accordo? E quindi l'allontanamento. Cioè, quindi questa persona pensa di non rappresentare più per voi un pensiero, uno stimolo, un vero interesse. Il 4 di coppe è una carta che parla di noia anche sessuale, quindi questa persona pensa anche di non piacervi più, o addirittura che questa persona non vi sia mai piaciuta realmente, da un punto di vista fisico. Ora, probabilmente questa persona evidentemente o non si sente alla vostra altezza, perché pensa magari anche fisicamente di essere meno bella rispetto a voi, oppure questa è una persona che potrebbe magari aver saputo qualcosa di voi, classici pettegoli che potrebbero avergli riportato qualcosa in riferimento magari ad un vostro momento particolarmente di delusione nei suoi confronti e quindi aver ingigantito la cosa. Cioè, questa persona ad oggi è convinta che voi siate stanche, stanchi ovviamente di lui e di tutto ciò che lui rappresenta, quindi anche ovviamente del rapporto passato, d'accordo? Quindi questa persona ad oggi dà praticamente per scontato il suo fallimento, motivo per cui è ferma questa persona, ora si capisce in 2 di pentacoli perché è al bivio, perché questa persona direi che per il 99% delle possibilità direi
per scontata la sua sconfitta, il 2 di picche. Quindi questa persona pensa di non in realtà essere più parte dei vostri pensieri, che voi ormai vedete vi state proprio allontanando, cioè che siete stanche, che siete stufe, che in realtà ecco vi siete proprio annoiate, 4 di coppe, vedete, anche in riferimento a lui. D'accordo? Quindi non ha un'immagine negativa di voi, ha un'immagine, vi ripeto, piuttosto triste, non di voi come persone, ma dell'interesse che voi possiate ancora nutrire nei confronti di lui, che è pari a 0. Cioè, 8 di coppe, 4 di coppe è l'interesse, anzi, forse al di sotto dello 0. Cioè, lui teme addirittura di non poter avere più neanche un aggancio fisico. Cioè, che voi non abbiate neanche interesse in qualche modo, diciamo, ecco, di essere, tra virgolette, conquistate, stimolate, che lui proprio non vi piaccia più e che stiate eventualmente cercando qualcos'altro. Quindi non è una persona che prova rancore, è una persona che però ha un forte senso abbandonico, perché l'8 di coppe è una carta che, vedete, rimanda proprio all'abbandono, quindi all'allontanarsi da una determinata situazione. Quindi è sicuramente una persona che dà, diciamo, quasi per scontato che a voi lui non interessi più, che ormai non ci sia più neanche sentimento, ovviamente, ma tantomeno neanche erotismo. Questo è un aspetto forse anche un po' triste, secondo me, perché proprio vi vede annoiate di fronte a lui, quindi minimamente stimolate, anzi per nulla. Vi vede molto lontane ormai, molto lontani, proprio da lui, dalla storia. Teme proprio ormai di avervi praticamente perso. Vediamo ora in terza posizione, quindi terza coppia di carte, che cosa ha intenzione di fare invece appunto nell'immediato futuro. Allora, qui abbiamo il 9 di pentacoli e qui abbiamo il 6 di coppe. Allora, questa persona vuol tornare, 6 di coppe, la carta proprio del passato che ritorna, con il 9 di pentacoli. Allora, questa sicuramente è una persona che ha intenzione di scrivervi, perché il 6 di coppe parla proprio di azioni pratiche che ovviamente vengono compiute, che verranno compiute dal soggetto della stesa. Ecco, azioni pratiche che ovviamente, diciamo, questa persona ha intenzione di compiere, coppe, cioè in nome di un sentimento, di un'emozione che evidentemente lui prova ancora, ovviamente, nei vostri confronti, per cui ovviamente non ritiene di dover gettare la spugna. Cioè questa è una persona che comunque crede ancora nella minima, seppur minima, perché è un 6 di coppe, quindi diciamo nella minima possibilità che comunque fra di voi ci possa essere ancora qualcosa, in diciamo virtù, in ricordo di un sentimento 6 di coppe mai sopito. Quindi è una persona che innanzitutto vi pensa tanto, perché 6 di coppe parla proprio di nostalgia, quindi è una persona molto nostalgica in riferimento a voi, a ciò che vi siete detti, a quello che è successo fra di voi, ma ovviamente anche una persona che non ama la solitudine. Perché vi dico questo? Perché il 9 di pentacoli è una carta che parla di solitudine, è una carta che parla di, diciamo, una condizione tipicamente da single. Quindi questa è una persona che, diciamo, non ama restare da sola e di conseguenza tende un po' troppo ad andare a ripescare nel passato. Il che non è un atteggiamento, diciamo, molto positivo, perché non è una persona, diciamo, emotivamente particolarmente autonoma. Può essere, ad esempio, una persona riuscita da un punto di vista economico-finanziario e professionale, però obiettivamente questa è una persona che da un punto di vista emotivo fa fatica a star da sola. Quindi lui evidentemente si attacca anche semplicemente a quel piccolo barlume, diciamo, di speranza e di ricordo positivo che ha di voi e della vostra storia, per cui questa persona tornerà sicuramente a scrivervi. Ora vi ripeto, lo farà facendo molto leva su ciò che c'è stato tra di voi da un punto di vista proprio, diciamo, sentimentale, cioè potrebbe, diciamo, avere
Ecco, anche un tono comunque particolarmente romantico, anche vi ripeto molto nostalgico, però obiettivamente questa persona tende a fare anche un po' del vittimismo, perché il 9 di pentacoli affiancato appunto al 6 di coppe rappresenta chi si piange un po' troppo addosso. Cioè questa è una persona che ha sempre bisogno un po', diciamo, vi ripeto, è solo da un punto di vista emotivo, di qualcuno che comunque gli dia forza, di una sorta di batteria che ricarichi questa persona, perché poi vedete tende ad avere un atteggiamento sempre molto pessimistico e negativo in riferimento alla vita. Già questo 8 di coppe, 4 di coppe ci dava un po' un'immagine di una persona così, e poi anche questo 6 di coppe, 9 di pentacoli ce lo conferma, cioè questa è una persona che fa un po' fatica a star da sola, ha sempre bisogno di qualcuno che in qualche modo diciamo gli stia accanto, per carità una condizione sicuramente onorevole, cioè questo non è il classico Peter Pan che ovviamente vuole solo ed esclusivamente avventure ab eterno, però è anche vero che è una persona che ha troppo bisogno degli altri, quindi non è una persona che sa star da sola, a prescindere dall'età è comunque una persona molto immatura. D'accordo? E poi fa troppo del vittimismo, tende troppo a piangersi addosso. Quindi è una persona che sì, sicuramente ritornerà da voi ragazzi, perché 6 di coppe parla proprio di un ritorno, quindi di un tentativo di sbloccare la situazione. Ora vi ripeto, è un 6 di coppe, voi sapete che chiaramente la numerologia è fondamentale in tarologia per capire il significato ovviamente delle carte, quindi è chiaro che è un 6 di coppe, quindi ha un valore minimo, cioè questa persona ritornerà da voi non ovviamente con una serenata o chiedendovi di sposarla ovviamente, ma è una persona che tornerà da voi magari con un piccolo messaggio, con un like sui social, cioè una persona che comunque qualcosa farà, ok? Ripescando nel suo passato ovviamente la persona che per lui è più importante, cioè ovviamente voi, ma proprio perché questa persona, vi ripeto, fa fatica a stare da sola, quindi non è una persona particolarmente autonoma e quindi nel momento in cui questa persona tornerà da voi, cercherà in qualche modo, diciamo, di ripristinare, se vogliamo, anche il vostro rapporto facendo leva su ciò che c'è stato di bello fra di voi, però ovviamente cercando di eludere le motivazioni che vi hanno portato ad allontanarvi da questa persona o comunque ad allontanarvi l'uno dall'altra. Ragazzi, fino ad ora, ok? Qui non c'è una carta di riflessione. Cioè, questa non è una persona che sta dando a se stesso una qualche colpa o che possa aver compreso di aver sbagliato, Quindi, per rispondere già sino ad ora alla domanda del video, ovviamente dell'intera stesa, questa persona ha riflettuto, ha capito di aver perso una persona importante? No, non è una persona che riflette, d'accordo? È una persona che si lascia agire dai suoi sentimenti, dalle sue paure. Quindi è una persona un po' troppo fragile, d'accordo? Tornerà, sì, ovviamente sì, però non sulla scorta di una riflessione, ma sulla scorta di un desiderio, re di bastoni, e ovviamente su questa sorta di paura della solitudine, questo sentimento abbandonico molto importante che questa persona ovviamente prova. Quindi mi dà l'idea che questa sia un po' una persona, vi ripeto, poco matura, d'accordo? Ed è una persona evidentemente che ha delle falle da un punto di vista emotivo di una certa importanza. D'accordo? Cioè questa persona è troppo attaccata al passato, 6 di coppe, rimane ancorata al passato questa persona, cioè ci sono dei cordoni ombelicali che questa persona non riesce a tagliare e non vuole farlo. D'accordo? Quindi anche ovviamente nei confronti vostri, della vostra storia, questa persona fa fatica a lasciare andare la situazione. D'accordo? Quindi obiettivamente è una persona che si ritorna, vi ripeto, perché vi desidera, perché comunque prova ancora delle belle emozioni ovviamente per voi, però non è una persona che, diciamo, ritorni completamente libera da bisogni. Quindi è una persona che torna per sue necessità, per suoi bisogni, ma non per un reale sentimento o a seguito di una lucida riflessione di ciò che possa essere accaduto, Quindi sì, qualcosa farà di piccolo, vi ripeto, perché è un 6 di coppe, però adesso cerchiamo anche un po' di capire a questo punto
i consigli che vi vengono dati dalle carte o dagli arcani. Qui abbiamo il Cavaliere di Spade, qui abbiamo il 7 di Coppe. Allora ragazzi, ovviamente mai consiglio più utile in una stesa di questo genere, ovviamente di fronte ad un soggetto della stesa di questo tipo. Allora, questa è una coppia, una coppiata, diciamo, di carte particolarmente chiara, ossia sono due carte che parlano di scelta. 7 di coppe, scelta tra, vedete, più pretendenti. Guardate questa stupenda ragazza che appunto è corteggiata da ovviamente più pretendenti e lei ovviamente deve scegliere tra questi pretendenti. E qui abbiamo il Cavaliere di Spade che rappresenta il rivale. Allora, che cosa vuol dire questo? Che vi viene consigliato di ovviamente dare libero spazio ad un'altra persona che o fa parte già della vostra vita, quindi Cavaliere di Spade, oppure è una persona che ovviamente entrerà a far parte della vostra vita. È un cavaliere, quindi sicuramente una persona che viaggia, diciamo, si sposta velocemente, quindi una persona che sicuramente entro poche settimane sicuramente farà la comparsa nella vostra vita. Parliamo però di spade, quindi una persona con la quale voi non andrete immediatamente ad iniziare una storia, perché le spade rappresentano tempistiche un po' lunghe, ma sicuramente è una persona che nei prossimi mesi diventerà sempre più importante per voi. È chiaro, ragazzi, che il consiglio in questo caso è quanto mai intelligente, in funzione soprattutto di quello che io vi ho detto sino ad ora. Cioè, questa è una persona, il soggetto della stesa, vi ripeto, molto immatura, è una persona che vive di bisogni, d'accordo? Bisogni primari suoi e che ovviamente non, diciamo, reagisce con saggezza e lucidità in riferimento a situazioni del passato. Quindi quello che vi viene consigliato, diciamo, dagli arcani è di lasciare comunque spazio anche a qualcun altro, a prescindere ovviamente dal ritorno di questa persona, perché ovviamente voi avrete, vi ripeto, altre possibilità, una in particolare un Cavaliere di Spade, un uomo altrettanto focoso, un uomo altrettanto determinato nel volervi conquistare, una persona molto attratta da voi, ma una persona molto sicura, perché parliamo di un personaggio di spade. I personaggi di spade non sono degli irrisolti, sono delle persone ovviamente molto sagge, molto stabili, a volte anche un po' dure, senza peli sulla lingua, ma che comunque quando vogliono qualcosa fanno di tutto per ottenerla. D'accordo? Quindi questa è una persona che arriverà da voi di gran carriera e vorrà conquistarvi. Il cavaliere generalmente, per aiutarvi anche a riconoscere questa persona, a livello anagrafico ha tra i 35-45 anni, grosso modo, d'accordo? Quindi comunque una persona ancora giovane, una persona comunque sicuramente piacente, ma soprattutto una persona molto intelligente. Da un punto di vista astrologico è un personaggio di spade, quindi potrebbe appartenere ad un segno di aria, cioè Acquario, Bilancia, Gemelli, o averne l'ascendente in uno di questi tre segni, oppure avere un tema natale ricco di questi appunto tre segni nei pianeti principali che strutturano la personalità, che sono appunto Venere, Luna, ovviamente Mercurio e Marte, d'accordo? Quindi comunque nel proprio tema natale una forte compresenza dei segni d'aria, d'accordo? Quindi ripeto, Acquario, Bilancia e Gemelli. Vi faccio un esempio, potrebbe essere del segno dei Gemelli avere l'ascendente in Acquario, è un esempio, d'accordo? Fatto sta comunque che è una persona molto intelligente, una persona attenta, una persona anche un po' gelosa, quindi attenzione, in caso voi comunque sentiate ancora il soggetto della stesa, ovviamente a prendere una decisione entro breve tempo, perché è una persona comunque gelosa, d'accordo? Che vuole giustamente, a mio avviso, l'esclusiva, d'accordo? Quindi sicuramente è una persona che non vuole dividere la propria donna, comunque il proprio partner, con un'altra persona, quindi una persona che esige fedeltà, d'accordo? Ed è una persona che vorrà legarsi a voi nel tempo e non immediatamente, perché parliamo di spade, quindi potrebbe nascere anche come inizialmente una conoscenza, un'amicizia,
diciamo le classiche amicizie con benefits, ecco, diciamo quelle che vanno per la maggiore in questo periodo, è chiaro che però diventerà sicuramente qualcosa di importante e voi, 7 di coppe, sarete chiamate ad una scelta. Il consiglio degli arcani è ovviamente non, diciamo, mettete da parte quest'altra possibilità, perché per voi potrebbe essere veramente un momento importante, perché parliamo di coppe. D'accordo? Quindi sicuramente di fortuna in amore, 7 di coppe, a seguito di una giusta scelta. Questa è, diciamo, la definizione classica, no? Del 7 di coppe. Quindi mi raccomando, non, diciamo, escludetevi altre opportunità. D'accordo? La vita va avanti, a prescindere da tutto quello che il soggetto della stesa possa fare. D'accordo? Perché vi ripeto, non è tanto una persona che, diciamo, veramente si pone di fronte al classico specchio, si guarda allo specchio e riflette su ciò che possa aver combinato. Questa è una persona che fa un po' fatica, diciamo, a farsi un esamino di coscienza, Quindi è una persona, vi ripeto, un po' immatura, da prendere un po' con le pinze anche l'eventuale ritorno, d'accordo? Ora ovviamente affrontiamo l'ultima, ovviamente, coppia di carte inerente ovviamente al futuro tra voi e questa persona. Quindi qui abbiamo il 4 di bastoni e qui abbiamo il 10 di pentacoli. Allora ragazzi, sicuramente vi ripeto, il 10 di pentacoli parla ovviamente di una storia che ovviamente voi inizierete, una storia molto importante, 10 di pentacoli, quindi 10 di denari, con questo bellissimo 4 di bastoni, quindi una storia ovviamente, diciamo, molto importante, una storia stabile, bastoni, che vi renderà felici, perché il 4 di bastoni è proprio la carta ovviamente dei festeggiamenti, una carta che rappresenta la stabilità. Una stabilità che voi andrete ovviamente ad ottenere nel tempo, 10 di pentacoli, quindi io non vi vedo sole, d'accordo? Quindi voi non rimarrete ovviamente sole, a prescindere da quello che il soggetto della stesa possa ovviamente andare a fare, non rimarrete sole, inizierete una storia molto importante con una persona che ovviamente entrerà a far parte della vostra vita, ovviamente in maniera molto stabile. Un rapporto molto bello anche da un punto di vista erotico, perché qui parliamo di bastoni, quindi una persona che veramente vorrà impegnarsi ovviamente con voi da un punto di vista proprio pratico. Ovviamente bastoni parlano sicuramente di qualcosa di concreto, tangibile, quindi si può parlare addirittura di un fidanzamento, si può parlare addirittura appunto comunque di un vero e proprio rapporto di coppia alla luce del sole, ovviamente. Ora però è chiaro che questo rapporto dovrà essere costruito nel tempo a seguito comunque di un atteggiamento concreto, bastoni, pratico, pragmatico, ovviamente denari, in riferimento a questioni che devono obbligatoriamente essere risolte. Cioè, anche in caso questa persona ritorni ovviamente da voi, volendo in qualche modo, diciamo, omettere alcune situazioni del passato, quindi cercando di, diciamo, anche non parlare con voi di determinate situazioni difficili e negative che in qualche modo potrebbero aver condotto la vostra storia alla chiusura, ecco che questo atteggiamento non va bene, non andrà bene, perché ci sono molte cose da chiarire. Una volta chiarite tutte queste faccende, qui c'è la possibilità, vi ripeto, di ricominciare eventualmente una storia, ovviamente a seguito di una scelta, vi dicevo col 7 di coppe, tra questa persona e ovviamente questo cavaliere di spade, seguendo ovviamente, ragazze, i vostri sentimenti e ovviamente
una vostra propensione, ma il tutto necessita 10 di denari, 4 di bastoni, di una concreta, diciamo, revisione di quello che è stato il passato. Qui c'è un ciclo da chiudere per iniziarne uno completamente nuovo. 10 di denari. Soltanto così il ciclo verrà chiuso, il ciclo karmico che appartiene alla vostra vita, e ovviamente voi andrete incontro ad un momento da un punto di vista sentimentale molto felice, d'accordo? In caso il rapporto fra voi e questa persona sia stato un rapporto per esempio extraconiugale, cioè voi impegnate lui anche, oppure uno dei due impegnato, ecco che la situazione, diciamo, di impegno dovrà essere chiusa, eliminata, altrimenti il ciclo karmico non si chiude, cioè si deve compiere questo 10 di denari, vedete? Cioè la situazione deve ovviamente essere portata avanti in maniera matura, chiara e concreta, in modo da stabilire ruoli, ovviamente onori, ma anche oneri e soprattutto anche responsabilità in riferimento a delle situazioni del passato che evidentemente sono state difficili e da capire. Quindi nel caso in cui, anzi sicuramente, questa persona voglia tornare da voi facendo finta che non sia accaduto nulla, sta sbagliando e sbaglierà, perché questa situazione dovrà essere chiarita, perché ci sono delle situazioni del passato da chiarire e da sistemare, altrimenti il ciclo karmico non si completa, perché è un 10 di pentacoli, quindi una carta di grado decimo che rappresenta la chiusura con il passato, quindi anche con comportamenti sbagliati, abitudini sbagliate del passato, per iniziare un nuovo ciclo. È chiaro che io non vi vedo da sole, quindi è una carta, il 10 di pentacoli in particolar modo, ma anche il 10 di bastoni, che parla comunque di un rapporto, d'accordo? Un rapporto a due, a seguito di una scelta, 7 di coppe, in riferimento a due persone, il soggetto della stesa e in particolar modo questo cavaliere di spade. Ovviamente però dopo aver chiarito bene la situazione, perché ci sono delle questioni rimaste in sospeso in riferimento, vi ripeto, al passato, che devono essere risolte, altrimenti il ciclo karmico non si chiude. Questa persona non può pensare di tornare da voi facendo finta di niente. Deve imparare questa persona a confrontarsi anche con i suoi errori. Nel momento in cui questa persona non sia in grado di confrontarsi con i suoi errori, voi avrete già bello pronto questo cavaliere di spade, e dunque questa storia potrebbe iniziare con questo cavaliere di spade. D'accordo? Sicuramente per voi c'è una storia, ma una storia che voi andrete ad iniziare a seguito di una vostra scelta, 7 di coppe, in riferimento ad una determinata persona, che potrebbe essere o questo cavaliere di spade o il soggetto della stesa. D'accordo? Sarete voi ovviamente ad effettuare questa scelta, perché vi ripeto, il soggetto della stesa vuole fare un po' il furbetto, quindi vuol far finta di ritornare come se ovviamente nulla fosse, ma le cose non possono essere, diciamo, portate avanti in questo modo, perché c'è un ciclo karmico da chiudersi. D'accordo? Quindi ci sono delle situazioni da rivedere e da chiarire. Caso questa persona non lo voglia fare, voi ovviamente avrete già la vostra scelta altra, che sarà altrettanto fortunata e vi porterà al 4 di bastoni. D'accordo? Quindi questa coppia di carte, 4 di bastoni, 10 di denari, parla di una storia molto bella che voi andrete ad iniziare con la persona giusta, dopo aver rivisto determinate situazioni dolorose, ovviamente, del passato. D'accordo? Qui parla proprio di un ritorno e ovviamente di festeggiamenti, ma vi ripeto, questa storia potrebbe iniziare anche con questo cavaliere di spade. La scelta, vedete, il 7 di coppe spetta a voi, sarete voi a scegliere tra questi pretendenti, d'accordo? Quindi sole ovviamente non resterete, qui c'è proprio una bellissima storia che, vi ripeto, potrebbe portarvi a scelte anche importanti, anche in caso voi siate impegnate, ragazze. Qui ci potrebbe proprio essere veramente il classico giro di boa nella vita, quindi un treno che ovviamente non vi lascerete sfuggire, Quindi qui c'è proprio un enorme cambiamento, perché una carta di grado decimo rappresenta proprio un ciclo karmico che si chiude, quindi qui c'è proprio una rinascita,
da un punto di vista pratico, perché parliamo di pentacoli e bastoni, d'accordo? Con la persona giusta. Ovviamente, attenzione, perché questo cavaliere di spade potrebbe proprio essere la persona giusta, per voi. La scelta aspetterà voi, perché sicuramente il soggetto della stesa vuol fare un po' troppo il furbino, vuol far finta di niente. Quindi sicuramente per voi sarà un elemento molto importante questo cavaliere di spade, anche ovviamente come, diciamo, elemento di paragone in riferimento proprio a questo re di bastoni. D'accordo? Dunque, per voi stesa sicuramente molto bella, una stesa quindi che parla di una nuova storia, di una nuova relazione ovviamente per voi e della necessità di chiudere un ciclo karmico con una persona del passato, il soggetto della stesa, che a mio avviso ha delle falle emotive di una certa importanza, una persona che fa fatica a farsi proprio il classico, diciamo, esamino di coscienza. D'accordo? Dunque ragazzi, ovviamente come sempre mi raccomando, voi nel frattempo ovviamente forza, coraggio, determinazione, mettetevi come priorità e ovviamente buona scelta, buona conoscenza con questo fascinosissimo cavaliere di spade e ovviamente a presto!